Il senso dallo tu E quando sono sola, scrivo Dietro lo scontrino della spesa del sabato Sulla carta igienica del tribunale Sul tacquino donatomi da un'amica cortese Su un libro appena preso alla Feltrinelli dell'aeroporto di Napoli Scrivo per conoscermi Scrivo per conoscerti E non ho paura di questi piccoli segni neri che insieme formano parole Piene o vuote, non so Il senso del mio scrivere Lo conosci solo tu